Subito ad abbracciata, fallo dei coccoli e soprattutto imita la mia voce. Eccomi qua, anima mia. Dunque, i miei pianti hanno fatto breccia nel tuo cuore. Don Giovanni ritorna pentito da me? Sì, carino. Crudere, se sapeste quanto pianto per voi. Poverina, quanto mi dispiace. Mi fuggirete più? No, mio bello, mia vera. Sono per voi tutta fuoco. E io tutto cedo. Aiuto, aiuto! Chi è subito a scappare di via? Mi regalci da arrivo, presto! La solchiamo a seconda. Il mio bello, vivevi dopo. Affacciati alla finestra. Non vedi? La mia anima si lacera per te. Da mia vita, senza te, ma pare furia. Di luce, senza speranza. Mi prego, idolo mio. Bocca di rosa, cuore di zucca. Ma ripadate, affacciati alla finestra. Non essere con me, mi prego. Affacciati, affacciati, amor mio. Presto, dobbiamo trovare quel Don Giovanni e fargliela pagare. Cribbio Masetto, mi fingerò Leforello. Buon di, Masetto. Leforello, degno servo di quel indegno briccone. Sì, è un grande ilbante, ma ho lasciato il suo servizio ora ora. Anzi, sapete che vi dico? Alcuni, alcuni lo sentino di qua. No, no, altri, altri di là. Non appena troverete un uomo passeggiare solo, soletto, con una donna, bastonatelo. Sarà senz'altro Don Giovanni. Se voi, se voi due tornando all'amore sotto un balcone, prendete a calci lui, sarà senz'altro Don Giovanni. Forza, andate. Tu, Masetto, però, ma resta qua. Cosa vuoi farvi? Ucciderlo? È poco, è poco. E non ti basta rompergli le ossa, fracassargli le spalle? No, no, voglio mangiarlo. Farlo a pezzettini. Uh, bravo, bravo. Ma, che armi hai? Su, fammle vedere. E' ancora la pistola. Hai fatto benone a darmela. E ora prendi questo. Questo, questo, questa, questa è ancora. Masetto, Masetto, che hai? Mi ha fatto nuovo. Chi? Il mio forello. Oh, puntiamo la chi le assimilia. Questa è soltanto colpa della tua pazza gelosia. Non posso lasciarti solo davvero un minuto. Ma ogni lavora che fa per te ti fa male qui. Ti fa male qui. Cosa? E qui, no? E qui. E qui. E non è finita. È il mio forello. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Al prossimo episodio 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 Al prossimo episodio